Musica Facciamo un metro all'altro Grazie Musica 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 meno faggosa bella spazio spazio buông spazio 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 No, si fitta, si fitta pure, è quello, ma no, no, ecco Gaia, che carino, che carino, mamma, ecco Gaia, Con è il polio questa, Veniamo, ci stiamo, non lo cambiiamo, ma dove stanno? Grazie a tutti. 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 a tutti.